Mi devo muovere porca paccata Iniziate fatta Porca paccata E' buona, è buona E' buonissimo Ma lo vai, vai BALUTENNI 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 Alla sotto ancora Cassano Ed è sinistro Minchia segnato! Anzi No, non ci cremo! Segnato! Segnato! Nel bielo Tira il gol Dai grosso Faccio lo stocco di rigore Dai! Tira il gol GOL! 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 Luca Toni! Luca Toni! Si aspetta il gol Luca! GOL! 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 Andiamo tenata! GOL! E' buonissimo! Grande! Dai cazzo! Dai cazzo! Noiii! E' pronto ad andare Pirlo? Il secondo palo! Ma te l'anzi gol! GOL! Ma andiamo a cagare! Raggesi di merda! ALELE BLUE! ALELE BLUE! MA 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 Andiamo a portarci a H, ti prego GOOOOOOOL GOOOOOOOL Dai che facciamo un gol Dai che facciamo un gol Dai Giro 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 Dai Giro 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 Ti prego fammi sto gol Ti giuro che mantengo la calma Se mi fai sto gol di rigore Ma che dobbiamo vincere il mondiale Bene GOOOOOOOL GOOOOOO Virgin anco GOOOOO GOOOOO GOOOOOO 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 Non festeggi finita, tanto la vinciamo noi sta partita, adesso segniamo, gol finito, l'avevo detto che segnavamo, adesso te lo dico io, altri due gol, ce la portiamo a casa sicuro, ecco non ditelo mai, la maggior parte delle volte non va proprio così